Ciao avventurieri e benvenuti in questa nuova motoavventura. Oggi, come potete vedere, sto percorrendo la strada statale 127 in direzione Olbia, perché insieme ai miei amici Alessandro, Giuseppe e Beppe anche quest'anno smaltiremo le calorie dell'abbondante pranzo di Natale in sella alle nostre moto, tra i borghi ed i splendidi scenari della costa orientale sarda. Andiamo avventurieri, apriamo queste danze bruciacalorie natalizie. Eccoci arrivati da Ciccio, vediamo quante calorie si sono già radunate. Eccole qua, ci sono già due belle calorie. Stiamo cercando un martello con un chiolo per attaccarlo Ciao Beppe, com'è? Bene. A posto? Pronti? Io stavo già pregustando un caffè. Sì, vai, invece è chiuso. Stavo pregustandomi il caffè, invece è andata male. Iniziamo a bruciare le calorie. Siamo partiti, ora direzione La Caletta. Iniziamo a bruciare le calorie di questo pranzo di Natale 2023. Ora usciamo per San Teodoro e iniziamo il passaggio in tutti i paesi della costa orientale. San Teodoro, Budoni, faremo sotto alla Caletta. Sulla 131 non si bruciano abbastanza calorie. Ora siamo arrivati a Budoni, attraversiamo Budoni, vediamo com'è addobbato per le feste. C'è anima viva stamattina, ancora sono le 9:35, la gente è stordita dal pranzo di Natale ancora. Qualche piccola luminaria. La carovana che mi segue dietro, io sto facendo da apripista, qui vedo di inquadrare anche un po' loro. Sempre bellino Budoni. Eccolo lì, il castello della Fava di Bolzano, bellissimo. Ora svoltiamo per La Caletta. Gente che smaltisce le calorie in diverso modo, forse più salutare, ma noi siamo nati motociclisti purtroppo. Siamo arrivati alla Caletta, adesso andiamo e facciamo una sosta. Questo aperto, ci fermiamo qua, ci mettiamo lì, tanto non sono a pagamento qui, ci fermiamo qua. Bene, ripartiamo direzione Pazzolittu con Alessandro e i due Giuseppe. Riprendiamo il nostro viaggio per smaltire le calorie di Natale.
super dorgali. Qualche addobbo natalizio, nulla di impegnativo, abbastanza semplice. C'è la gelateria, bellissime le montagne del Supramonte sullo sfondo. Proseguiamo per la nostra meta. Oggi vi ricordo che dobbiamo raggiungere Calafuili, una spiaggia bellissima della frazione turistica di Calagonone. Ecco avventurieri, ora voltiamo per la grotta di Schinigoli, che dobbiamo imboccare il passo Littu. A posto, ora facciamo sosta nel bellissimo punto panoramico del passo Littu, che è bellissimo. Ecco qua, giriamo per Calagonone. Ecco, stiamo arrivando al momento critico, quello più bello di tutto il passo Littu. Wow, guardate che spettacolo anche oggi. Questo stacco tra la montagna e il mare è fantastico. Fermiamo lì. Guardate che bellezza, anche a dicembre è meraviglioso questo passo, la veduta su Calagonone. Quelli che arrivano, Alessandro e Beppe. Beh, com'è il passo Littu a dicembre? Guarda, ho sempre sognato di farla questa strada, non l'ho mai fatta. Ah, non l'avete mai fatta? Sì, sì. Bellissima allora. Infatti. Quando c'è quello stacco lassù, visto Sì. quando passi dalla montagna al Sì, mare, sì, è meraviglioso. Riprendiamo il percorso verso Calafuili. Adesso riprendo la carovana qui davanti. C'è Giuseppe, Alessandro e Beppe, tre avventurieri seri. In questo spettacolo che è Calagonone e il passo Littu. Guardate che meraviglia, il sole che si riflette in questo splendido mare di dicembre, è uno spettacolo. Chiudiamo l'anno in bellezza oggi.
con il 390. Andiamo lì. Ecco, siamo arrivati alla rotatoria per Calagonone, ora proseguiamo per Calafuili. Voltiamo verso questa strada che ci porta a questa meravigliosa cala. Una cala dove l'azzurro del mare contrasta con il verde della macchia mediterranea, il cagnolino che si ingarella, che sempre non può mai mancare. Ci sono delle altre spiagge, ma noi proseguiamo per Calafuili. Che spettacolo questo azzurro del mare, è uno spettacolo tutta la costa orientale. Da qui è possibile raggiungere anche la bellissima Cala Luna, le grotte di Cala Luna. C'è un sentiero di trekking che un giorno faremo, parte proprio da questa spiaggia di Calafuili. Oggi non c'è abbastanza ore, ci fermiamo direttamente in spiaggia. Andiamo a visitare giusto Calafuili. Proprio in questa spiaggia che ora visiteremo sono naufragati Gennarino e Raffaella, ovvero i protagonisti del famoso film Travolti da un insolito destino nell'azzurro mare di agosto, che è stato girato proprio in questo incantevole tratto di costa tra Calafuili e Cala Luna. Siamo arrivati alla fine della strada, adesso vediamo di parcheggiare le moto in qualche punto. Siamo arrivati a Calafuili al parcheggio con Alessandro e Beppe. Adesso per continuare il nostro, cioè, l'itinerario di oggi alla fine si chiama proprio smaltiamo il pranzo di Natale, quindi dobbiamo fare 150 gradini per raggiungere quella bellissima cala laggiù. Vediamo se La risalita riusciamo, non tanto la discesa. più preoccupante è la risalita, sì. Per Calafuili, sentiero che va per Cala Luna, noi ci soffermeremo a Calafuili. Ma questo mi sembra di conoscere. Non siete tanto puntuali, eh. Un altro- Sono da qua da un'ora io. Però Adesso state arrivando. Guardate che ti splendore. stacchi sempre. E questo è il sentiero. Ha fatto il bagno, guarda. Vediamo Beppe che scende verso Calafuili, Molto che non cauto, demorde, molto cauto. che però completa il giro al 100%, mentre altri tipo Giuseppe e Alessandro si sono ritirati e non va bene, con la scusa di fare la guardia alle moto, invece era perché non volevano faticare. Noi dobbiamo toccare con mano la sabbia di Calafuili. L'itinerario di oggi prevedeva questo. Guardate che chino, si vede che siamo nel Suramonte. Eccoci, siamo quasi arrivati a questa meraviglia della natura tra sabbia e ciottoli di granito. Vediamo se Abbiamo appena fatto il bagnetto questi due. Questa coppia.
Oggi probabilmente l'acqua sarà sui 16-17. Si stanno cambiando i costumi. Proprio di ciottoli. Pensavo ci fosse più sabbia, invece proprio la maggior parte è proprio ciottoli. Un po' i muri. Spettacolo però. Guardate la trasparenza delle acque. Spettacolare. Che colori. Un film che tu sicuramente l'avrai visto, quello Travolti da un insolito destino di Giancarlo, sì, beh, con Giancarlo mitico, non sbarcarti proprio qua. You are what I waited for. Oh, you make me touch the sky when I'm down. 'Cause when I'm with you, I'm fine. When you go, I'm sad. I like my life with you. You are my one love, and I'm not saying lies. You're the one in my heart. You make me feel alive. I feel crazy when you make me smile, smile. Feel like I fly, fly. One love, and I'm not saying lies. I feel crazy. Salutiamo Calafuili, direzione pranzo, guardate che meraviglia, Calagonone vista di qua. Guardate che spettacolo! Ci dirigiamo verso il nostro punto di ristoro odierno. Stefano è difficile trovare qualcosa di aperto. Ecco, siamo arrivati al distributore Puddu. Qui faremo tappa per una sosta pranzo. Ecco qua sosta pranzo, adesso ci incamminiamo. Gli unici che meritano di mangiare siamo noi due, che abbiamo fatto forte, la scalinata, cioè, loro fanno pure... L'abbiamo anche allungata perché era troppo corta. Esatto. Abbiamo anche tentato l'arrampicata, poi ci abbiamo ripensato perché due erano fuggitivi, e ce la siamo risparmiati. Se non ci sono io vi perdete proprio in un bicchiere d'acqua. Allora, qui siamo partiti con l'intento di smaltire calorie, invece mi sa che stiamo accumulando. Più smaltire di così. Noi siamo giustificati. Noi siamo giustificati. Loro invece stanno solo aggiungendo. Io ho preso l'insalatina e una cotoletta. Guarda cosa si è preso questo, una cotoletta extra 2 metri per 1. Bene avventurieri, anche questa nuova motoavventura termina qui. Alla fine non so se abbiamo aggiunto o sottratto calorie, ma una cosa è certa, ci siamo divertiti. Mi raccomando, se anche questo video vi ha emozionati, lasciate un like, condividetelo con i vostri amici ed iscrivetevi al canale per non perdere le prossime avvincenti destinazioni. Ciao!